Un sereno 2023 a tutte e tutti, con un invito a riscoprire la bellezza dell'osservazione del cielo stellato per fare in modo che esso diventi parte integrante della nostra esperienza di vita quotidiana. Basta anche solo ogni tanto alzare lo sguardo in cielo ed essere incuriositi da quello che osservano i nostri occhi: stelle, costellazioni, pianeti o anche solamente la Luna, come sempre, affascinante. E proprio con il nostro satellite iniziamo il viaggio verso il cielo stellato di gennaio. La Luna sarà piena il 7, all'ultimo quarto il 15 gennaio, Luna nuova il 21 ed infine al primo quarto il 26 del mese. Il 3 di gennaio sarà in congiunzione stretta con Marte, con la Luna al 92% della fase e Marte ben luminoso con una magnitudine di meno 1,1, entrambi nella costellazione del Toro non lontani dalle Pleiadi. Per noi dall'Italia sarà una stretta congiunzione, ma sarà osservabile come occultazione soltanto nelle zone sud del continente africano. La vicinanza dei due astri sarà apprezzabile per tutta la notte, ma saranno in congiunzione alla minima distanza alle 19:39 di tempo universale. Ricordiamo che il tempo universale è il tempo al meridiano di Greenwich. I'm sorry to interrupt you. The correct pronunciation is Greenwich. Dicevo che il tempo universale corrisponde al meridiano di Greenwich e quindi, per sapere l'ora locale in questo periodo senza ora legale, basta aggiungere un'ora al tempo universale. Per quanto riguarda la visibilità dei pianeti, il pianeta principale di questo mese è Marte. Uscito dall'opposizione nel dicembre scorso, si appresta ad allontanarsi da noi e quindi a diminuire sia di diametro apparente che di luminosità. Tuttavia, sarà ben visibile per tutto il mese di gennaio. Approfittiamone. Giove, sempre brillante, sarà visibile verso sud-sud-ovest per tutta la prima parte della serata. Saturno, invece, con questo mese chiuderà le porte dell'osservabilità. Ancora per poco, visibile dopo il tramonto verso sud-ovest, potrà essere ancora visibile ad inizio mese e poi anticiperà sempre più l'ora del suo tramonto. Venere sarà sempre più visibile con il passare dei giorni dopo il tramonto in direzione ovest. Tenetevi liberi per il tramonto del 21, 22 e 23. Assicuratevi di trovare un posto con l'orizzonte libero verso ovest e speriamo nel bel tempo. Armatevi dei vostri occhi, anche se volete di un binocolo, anche piccolo, e non dimenticate, vista l'ora e il freddo, un aperitivo magari caldo. Ma vediamo nel dettaglio cosa succederà in queste tre serate. Il 21, al calar del sole, si potrà ammirare Giove di magnitudine meno 2,2, con Saturno e Venere, quest'ultimo di magnitudine meno 3,9, ben vicini tra di loro, ma bassi sull'orizzonte, ed il passaggio della Stazione Spaziale Internazionale che dalle 17:37 sorgerà vicino a Venere, per poi entrare nel cono d'ombra alle 17:40 circa, sparendo così dalla nostra vista. Il 22 ci sarà una simile situazione, senza la stazione spaziale, ma con Venere e Saturno ben più vicini, a meno di mezzo grado di distanza apparente. Il 23 del mese ci sarà un bel incontro tra la Luna, Venere e Saturno, ottimo da vedere al binocolo, con la Luna che mostrerà una falce sottilissima. Il consesso di astri sarà visibile alle luci del tramonto verso ovest. Proseguendo con i fenomeni di questo mese, il 26 gennaio sarà il turno di Giove ad essere avvicinato dalla Luna. Osservate il fenomeno a sud-ovest dopo le prime ombre della sera. L'ultimo giorno del mese, il 31, Marte e la Luna saranno di nuovo vicini nella costellazione del Toro a partire dalla sera del 30 e si avvicineranno sempre di più fino al loro tramonto verso le 3 del mattino dopo. Diamo ora uno sguardo alle costellazioni principali di questo mese. Sono sempre imponenti e ben visibili verso sud le costellazioni di Orione e del Toro.
La stella Sirio, con la sua magnitudine di meno 1,45, domina il cielo un po' più bassa sull'orizzonte. L'Auriga sarà quasi allo zenith nella prima parte della serata, seguita dai Gemelli. A mio avviso, quest'ultima è la principale costellazione di gennaio. La costellazione dei Gemelli, ben visibile in questo mese alta nel cielo per tutta la notte, è caratterizzata dalle due stelle più brillanti, Castore e Polluce. Esse sono molto simili in magnitudine, ma di colore leggermente diverso. Polluce, di colore bianco-arancio, è una gigante arancione, mentre Castore, a 51 anni luce da noi, è in realtà un sistema multiplo costituito da 6 componenti disposte in 3 coppie, chiamate Castore A, B e C. Insomma, stiamo parlando di un vero rave party di stelle. Castore abita nello stesso ambiente galattico del Sole. Lo spazio comune è all'interno della bolla locale, una cavità del mezzo interstellare presente nel braccio di Orione, che è uno dei bracci galattici della nostra Via Lattea. Dà il nome anche ad un'associazione stellare, l'Associazione di Castore, un insieme di 16 stelle accreditate come membri effettivi, stelle che si muovono nella galassia con velocità simile, quasi all'unisono. Le stelle tra cui fanno parte, oltre a Castore, anche Fomalhaut, Vega, Alderamin e Zubenel Genubi, hanno un'età simile e probabilmente si sono originate insieme. L'altra gemella, Polluce, è un po' più timida e modesta. È una stella singola, particolarmente vicina a noi, ad una distanza di 33,7 anni luce. Non ama gli assembramenti come Castore, ma anche lei è parte della bolla locale. Rimanendo con gli occhi puntati sulla costellazione dei Gemelli, con un binocolo si potrà intravedere M35, uno degli ammassi aperti più luminosi, ben visibile anche con un piccolo telescopio a bassi ingrandimenti. Per finire, verso nord, il Grande Carro, con il passare dei giorni, diventerà sempre più alto sull'orizzonte. Cassiopea, all'opposto rispetto alla stella polare, invece si abbasserà, mentre Perseo rimarrà ben visibile alto nel cielo. E proprio a nord, la cometa C2022E3ZTF potrà essere visibile comodamente dal 20 gennaio in poi, nei pressi dell'Orsa Minore. Le comete sono oggetti celesti imprevedibili, ma potrebbe essere visibile con un binocolo o addirittura d'occhio nudo sotto cieli bui. Come proposito per il nuovo anno, io guarderò di più il cielo stellato.